fuori posto di charles bukowski brucia l'inferno questa parte di me che non si trova bene in nessun posto mentre altre persone trovano cose da fare nel tempo che hanno posti dove andare insieme cose da dirsi io sto bruciando all'inferno da qualche parte nel nord del messico qui i fiori non crescono non sono come gli altri gli altri sono come gli altri si assomigliano tutti si riuniscono si ritrovano si accalcano sono allegri e soddisfatti e io sto bruciando all'inferno il mio cuore ha mille anni non sono come gli altri morirei nei loro prati da picnic soffocato dalle loro bandiere indebolito dalle loro canzoni non amato dai loro soldati trafitto dal loro umorismo assassinato dalle loro preoccupazioni non sono come gli altri io sto bruciando all'inferno l'inferno di me stesso displaced by charles bukowski burning in hell this piece of me fits in nowhere as other people find things to do with their time places to go with one another things to say to each other I am burning in hell my heart is a thousand years old I am not like other people I die on their picnic grounds smothered by their flags slugged by their songs unloved by their soldiers gored by their humor murdered by their concern I am not like other people I am burning in hell the hell of myself I am not like other people I am not like other people I am not like other people but I am not like được I am not like other people